Scusa tesoro, allora io... Dove vai? Tu devi dare i miei soldi a me. Non parla italiano, non capisci solo... Tu devi dare i miei soldi a me. Soldi, vuole soldi, ma non parla italiano, non capisci solo... 30 euro, i miei soldi... Eh va bene, senti, racciso dai chi sei male, riesco a... Buonasera, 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 buonasera... Lei è mia zia, una ex prostituta... Frank, mi senti... Non sanno la canzone, Cristo Santo... Sei tu! No! Sono doppiata, è doppiata... Sei tu! Sei tu! Sei tu! No! L'assassino, signora, l'altra levetta, dovrebbe essere l'aria, la tiri... Ah, la seconda! Vediamo come abbiamo convinto Antonio... A venire qui! Ah, capitanti, fune, vero? A che ora è? Veruna? Antonio Giuliani ha accettato l'invito? Antonio Giuliani ha accettato l'invito! Eccolo, Antonio Giuliani! Si, metta, fai un buon ruolo, a me, suoi, dei picchi di sparo, non dà a uca, c'è, su casi... Allora, questa è una rapina, vi ammazzo! Cioè, non ti... La gente fa, ma vaffanculo! Immagine di due gay che fanno una rapina, che ne so... Che cosa vogliamo, secondo te, cretina? Che cosa ti sto puntando? Non lo so, un... Cos'è, un asciughe capelli, cretina? Me li date? Cretina! Ma c'è un codice in questo coso? Sì, ma ci si calmi, ci dì il tempo... No! E basta, venga! Alzati, Cristo! Ok, aspetta un secondo... Mi si vede tutta... La, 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 che cosa, la... Hai toccato la mia bambina! Hai toccato la mia bambina! Cacca di merda! Sì, mi hanno colpito, Cristo! Non sento più niente... Non mollare, Nick, non mollare! Mi sto mollando, mi sto mollando! No! No! Ma tu credi che sia giusto stare insieme a tempo perso? Vendo i marmi per il rosso Della rabbia che c'è in noi E se il tuo amore non vago Non amarmi Ma non mangiarmi via Non armi Perché vivo all'ombra Con io la chiave dentro i problemi Guarisco i tuoi mali Vedrai Mi vedo La grinta che non hai Renato Zello Diciamo che ci sono tante, tante possibilità Per cui dovremmo in qualche misura Riprendere queste vecchie abitudini Che fai, Dario? Dario, ti scongiuro, guarda Vattene! Eccola, lo sapevo Il mio amico cerca un nuovo fidanzato Dorme spesso accanto a me D'entrò al mio letto Ah, e Gigi ne che dice? E' contento, sì? E son per esperienza Quello rap Quello scrivo Com'è difficile Fermarsi e dire Preservati un aspetto Più veloce, bastardelli Vi divertite? Che bella serata, eh, bastardi? Stavo le probleme Che pone uno problema Che quando io sto bene Non c'è niente che io tema E son per esperienza Quello rap Quello scrivo Com'è difficile Fermarsi e dire Preservati un aspetto Più veloce L'intorno come tiro Senti, non te lo voglio dire Sai chi c'è? Ma me lo chiederai Dove è? Albano Albano, dov'è? Eh, io non parlo Non capisco italiano Lasciatemi in pace Sto facendo il vino Le cose Perché? Perché? Che bella eeeh hai capito? se c'è un cugci per i cattoli a cadere un cugci muovete hai capito muovete? ciao cucciolotta che hai fatto? oh sei matto? sei matto che sei mattito? sei mattito vediamo l'RVM come abbiamo convinto Teo Mammucari tu mi daresti una grosse mano come nome come tutto c'è il fatto che c'è magari fanno uno sketch insieme dai ci sto già là zia zia Bruna Teo Mammucari ha accettato l'invito? si corcazzo mi fanno da te e tutti i soldi che c'ha ma vaffanculo Dario sono in playback eeeh l'amore mio si accende si accende un'altra volta eeeh grande grande grazie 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 grazie